Sì, vogliamo andare avanti? La morbida vecchia, che cosa hai detto? Parlava di persone? No, di quella al dandier! Tu non ero ancora nata! Sei Giuda, Giuda Scariot E a vicino a te ci sta, pur che la so con la ramadale Questo te lo ricordi, è vero? Primilo! Mangiare! Dicono... casi stunato. Allora, ovvero? Maria Stunata! Ah, quella mia mi lascia in San Paolo quando fai concerti! E beh, concerti stunati, stunati, stunati! Lady Stuart, con gli amici tuoi, tutti gli occhi apriti qua! E io da mangiare l'occhietti da frangolo Sai che ho una gran voglia di ballare Ma tu non mi puoi portare E rispondo no Non è come state pensando Ho detto di no! Non è così! Voi non avete capito! Così presto! Pensate di aver capito così presto! Voglio ancora una vite e un aquilone Voglio ancora due sassi da buttare Dire sì, dire no, dire amore E insegnarti che tu puoi volare Non è sopparche, non è così! No! No! Non è così! Grazie a tutti